Ho cominciato anzi giorno a buttar l'amo per te, lo chiamavo il l'amo, ma nessun guizzo di coda scorgevo nei pozzi limosi, nessun vento veniva col tuo indizio dai colli monferrini. Ho continuato il mio giorno sempre spiando te, larva, girino, frangia di rampicante, francolino, gazzella, zebu o capi, nuvola nera, grandine prima della vendemmia, ho spigolato tra i filari inzuppati senza trovarti. Ho proseguito fino a tardi senza sapere che tre cassettine, sabbia, soda, sapone, la piccionaia da cui partì il tuo volo da una cucina, si sarebbero aperte per me solo. Così sparisti nell'orizzonte incerto, non c'è pensiero che imprigioni il fulmine, ma chi ha veduto la luce non se ne priva. Mi stesi al piede del tuo ciliegio? Ero già troppo ricco per contenerti viva.